Medici di base, prende sempre più piede la proposta che vengano accorpati alle ULSS, la regione è al vaglio. Intanto l'agitazione provoca crepe tra gli stessi camici bianchi. Tragico schianto lungo la Triestina, San Stino di Livenza, 2 auto contro un camion. Mamma di 38 anni muore sotto gli occhi del figlio piccolo, ferito nell'impatto. Veneto sferzato da vento e pioggia, neve a bassa quota in montagna, raffica di interventi per alberi caduti nel Vicentino, blackout in una zona del Trevigiano, a Venezia disagi per i vaporetti. L'ULSS 2 licenzia Emanuela Petrillo, l'assistente sanitaria accusata di aver finto di vaccinare centinaia di bambini arrivati al suo ambulatorio l'anno scorso. In Friuli è accertata una risposta di appena il 20% di vaccinazioni. 2 anni fa la strage dell'ISIS al Bataclan e la morte di Valeria Solesin. La famiglia della ragazza ha fatto apporre un sole in pietra sulla nuova lapide nel cimitero di Venezia. Inizia domani a Palazzo Ferrofini la discussione sul progetto di legge nazionale di iniziativa regionale per l'autonomia del Veneto, obiettivo avere il voto entro la settimana. Stasera dalle 21:15 la prima puntata di Ring, la politica alle corde, il nuovo talk show del lunedì di Antena 3. In studio il governatore Luca Zai e subito prima 20:10 da non perdere la puntata con il sindaco di Treviso Giovanni Manildo. Edizione del Veneto dei telegiornali di Antena 3, buonasera e ben ritrovati, lo avete sentito dai titoli in primo piano, la 2 giorni di sciopero dei medici di base la scorsa settimana, serrata che ha provocato più di un disagio anche psicologico per i pazienti, lo afferma il presidente dell'ordine per la provincia di Padova, Paolo Simioni, che ricorda come per un medico i pazienti debbano venire prima di tutto. Quello che io ho molto a cuore è la salute del paziente e il non creare il disagio al paziente. I pazienti prima di tutto. Quando commenta la 2 giorni di sciopero dei medici di base, Paolo Simioni, presidente dell'ordine per la provincia di Padova, non si stanca di ripeterlo, perché chiudere gli ambulatori da questo punto di vista non è stato affatto positivo. Non solo negativo per quanto riguarda gli aspetti che potremmo dire immediati sul paziente, ma anche la stessa psicologia, cioè l'annunciare ovviamente un'agitazione sicuramente ai pazienti che hanno delle problematiche importanti può creare un forte stato di disagio e anche tensione, quindi ecco perché diciamo come istituzione ordinistica noi vorremmo non dover ricorrere mai a questo tipo di forme di agitazione. Il presidente dell'ordine dei medici di Padova ribadisce di rispettare tutte le opinioni e le scelte dei colleghi, ma fa anche una puntualizzazione. Abbiamo la fortuna di vivere in una regione tutto sommato dove forse è la migliore regione italiana da un punto di vista della sanità. A fronte di una regione che ci mette in queste condizioni qui sia difficile non pensare che ci possa essere una via di dialogo diversa. In questi giorni i pazienti sono rimasti contrariati, arrabbiati per ciò che è successo. La nostra proposta è di far diventare i medici di famiglia dipendenti a tutti gli effetti delle ULSS, lavoratori pubblici che rispondono alla struttura e ai cittadini, con conseguenze positive non solo in termini di servizio ma anche in termini economici. E proprio questa proposta sembra prendere sempre più piede, intanto qualche frizione si sta creando anche tra gli stessi medici. Tecnicamente è possibile e potrebbe essere anche corretta, soprattutto però salvaguardando forse i diritti di chi oggi esercita la libera professione e quindi poter immaginare l'assunzione solo per il futuro per i nuovi medici di base. La Regione sta dunque vagliando quella che è la proposta che sta prendendo sempre più piede, ovvero di accorpare i medici di base alle ULSS, una battaglia che la nostra emittente sta portando avanti da giorni perché è considerata una soluzione su più fronti. Lo conferma il consigliere regionale nonché componente della Commissione Sanità Riccardo Barbisan. Di fronte all'agitazione dei dottori di famiglia, l'esponente leghista ricorda come la Regione abbia avanzato una proposta anche in termini economici, ma che non sia ancora arrivata alla replica dei camici bianchi. Finora la risposta dei medici di base è stato lo sciopero, però comunque questo non ci ferma nella volontà di continuare a trattare e di trovare una soluzione con i medici, soprattutto nell'interesse dei pazienti. Ancora in ottobre, aggiunge poi Barbisani, è stata presentata una delibera di giunta per attivare oltre 800 posti letto tra hospice, ospedali di continuità e URT. Ci auguriamo quindi, conclude il consigliere regionale, che si arrivi ad un accordo.
Intanto gli scioperi degli ambulatori stanno delineando frizioni tra medici di base e colleghi ospedalieri che la scorsa settimana, in occasione dei 2 giorni di stop, hanno fatto i conti con un sovraccarico di lavoro. Ad accendere la discussione la NAO regionale, che rileva come 81 giorni di sterrata siano troppi perché vanno irrimediabilmente a pesare sui pazienti che anche per piccoli problemi di salute sono costretti a rivolgersi ai pronto soccorso con i conseguenti problemi di attesa interminabili. Pronto soccorso che, sottolineano i medici del sistema sanitario nazionale, sono già in sofferenza. La cronaca mortale nel pomeriggio a Ciano del Montello, frazione di Crocetta del Montello, siamo in provincia di Treviso. Un uomo di 59 anni di Valdobbiadene è uscito autonomamente con il suo furgoncino ed è finito contro una centralina del gas. L'automobilista è morto sul colpo. Indagini sono in corso da parte della Polizia Stradale di Treviso per ricostruire la dinamica dell'incidente, anche se tra le ipotesi non si escluda che l'uomo sia stato colto da malore. Un'altra tragedia della strada si è consumata nel Veneziano, lungo la Triestina, a Sant'Ostino di Livenza. Una mamma ha perso la vita sotto gli occhi del figlioletto di 6 anni. Michela Caovilla, a 38 anni, è morta alla guida della sua auto dove viaggiava insieme al figlioletto di 6 anni. L'improvvisa tragedia nel primo pomeriggio lungo la statale 14 nel territorio di Sant'Ostino di Livenza. Secondo le prime ricostruzioni della polizia locale, tutto ha avuto origine dallo schianto a un incrocio tra un'auto e un rimorchio container da 54 tonnellate. L'impatto ha scaraventato il mezzo pesante lungo la corsia di marcia opposta, proprio mentre arrivava la Punto Bianca guidata da Michela. Inevitabile quanto devastante, lo schianto ha ucciso sul colpo la giovane mamma. Sul posto sono corse subito diverse ambulanze e squadre di vigili del fuoco da Portogruaro e da San Donà. Il bimbo ferito è stato trasportato con l'elisoccorso all'ospedale Caffoncello di Treviso. Non sarebbe in pericolo di vita, ma ha bisogno di altri esami sanitari. La strada è rimasta chiusa per alcune ore in corrispondenza del ponte su Livenza. L'ondata di maltempo che ha colpito il Veneto, anche e soprattutto il veneziano, con raffiche di vento fortissime. La regione dichiara stato di attenzione fino a mercoledì. Pioggia, ma soprattutto forti raffiche di vento hanno colpito il veneziano a partire dalle prime ore dell'alba. Oggi a Venezia il vento è talmente forte che, come vedete qui accanto a questo cestino, è pieno zeppo di ombrelli che si sono rotti. Decine le persone che hanno dovuto cestinare gli ombrelli divelti dalle raffiche che hanno spezzato numerose piante, antenne e alberi, riversandosi anche sulle strade e mettendo in difficoltà la circolazione. Oltre 50 gli interventi effettuati dai vigili del fuoco. Molte le segnalazioni di barche rovesciate. A San Giuliano si è ribaltato un mototopo carico di bibite. Difficile il recupero da parte dei sommozzatori a causa del vento e delle onde che hanno ostacolato anche il movimento dei vaporetti come questo, che ha fatto non poca fatica nelle manovre. Alcuni sono stati addirittura costretti a fermarsi perché le onde non permettevano di andare avanti, e tra chi assiste c'è qualcuno che ne approfitta per evidenziare un aspetto che affligge Venezia da troppo tempo, quello del moto ondoso. Corrono troppo veloci, le barche corrono troppo veloci. A Venezia la marea ha toccato alle 6,21 una massima di 81 cm, mentre a Chioggia alle 6,45 è arrivata a 121. Il vento continuerà anche nelle prossime ore, per questo il centro funzionale decentrato della Protezione Civile regionale ha dichiarato lo stato di attenzione fino alle 24 di mercoledì, in particolare nella costa centro-meridionale e pianura sudorientale. Il mare sarà da mosso a molto mosso per l'intera giornata di martedì. Netto miglioramento invece da mercoledì. E anche nella Marca trevigiana è stato il vento fortissimo a creare grossi problemi, alberi caduti e blackout in alcune zone della provincia. La Marca nella morsa di Attila, che come previsto è arrivato con il suo carico di piogge, temperature in discesa ma soprattutto forti raffiche di vento, responsabili della maggior parte dei danni e disagi un po' in tutta la provincia. Circa una trentina gli interventi dei vigili del fuoco per piante e pali del telefono pericolanti, rami caduti sulla sede stradale da Conegliano a Valdobbiadene e da Oderzo a Miane. È proprio in questo ultimo comune che si segnala la situazione più difficile. Qui infatti un albero è caduto sopra i cavi dell'alta tensione provocando un blackout. I maggiori problemi a Combay, dove l'elettricità è venuta a mancare già nel corso della notte. La segnalazione è arrivata e immediatamente appunto l'abbiamo trasferita
all'Enel, che sul posto insomma sta cercando di risolvere anche in queste ore appunto il problema. Noi abbiamo rimosso tutte le piante che erano cadute in strada e quindi speriamo che non succeda altro, nonostante lo scenario sia veramente da paura. Uno scenario da paura, così il sindaco di Miane descrive l'azione del maltempo nel suo comune sferzato dal fortissimo vento. L'assenza di energia elettrica ha causato i maggiori problemi a ristoranti e negozi di alimentari. Un disastro perché i clienti alla mattina arrivano e ciao, torna a casa. Basta la pizza, posso già buttarla, sono sicuro. I tecnici dell'Enel avvertiti hanno subito raggiunto la zona e lavorato per ripristinare la situazione. È durato molto meno invece il blackout che ha interessato l'istituto Mazzotti di Treviso, rimasto al buio per un paio d'ore a causa del malfunzionamento di una centralina elettrica. E sui Colli Euganei è comparsa anche la prima neve. Vento e pioggia si sono abbattuti su tutta la provincia, temperatura piccola, allerta meteo, impegnati i vigili del fuoco con alcuni interventi nel piovese per qualche ramo pericolante. Sui Colli Euganei invece ha fatto capolino la prima neve. Ecco alcune foto del Monte Venda imbiancato. Annullata per maltempo l'amichevole di calcio tra le nazionali under 19 di Italia e Ungheria, in programma oggi allo stadio Appiani di Padova. L'abbondante pioggia caduta in città dalla notte scorsa ha reso il campo un acquitrino e non avrebbe consentito il regolare svolgimento della partita. Arriva il licenziamento per Emanuela Petrillo, l'assistente sanitaria accusata di aver finto di vaccinare gran parte degli oltre 500 bambini arrivati al suo ambulatorio l'anno scorso. In base all'articolo 2119 del Codice Civile, noi abbiamo licenziato la dottoressa Petrillo per giusta causa. L'ULSS 2 Marca Trevigiana ha licenziato Emanuela Petrillo, l'infermiera accusata di aver simulato gran parte delle 500 vaccinazioni fatte ad altrettanti bambini trevigiani. Una vicenda tra gennaio e giugno dello scorso anno, scoperta dall'ULSS su segnalazione delle colleghe dell'assistente sanitaria, insospettita dal fatto che i bambini che vaccinava non piangevano. A comunicarlo oggi il direttore generale Francesco Benazzi, utilizzando i dati sulle vaccinazioni dell'ULSS di Udine. La signora Petrillo, che è assistenza sanitaria quando era all'Alto Friuli, sostanzialmente lei ha fatto le vaccinazioni da sola in Alto Friuli, per cui le persone vaccinate da lei in Alto Friuli rispondevano ovviamente alla vaccinazione solo per il 20,8%. Le altre assistenti sanitarie in giornate diverse che vaccinavano avevano una risposta al 92,5%. Possiamo dire che questi sono dati che ci danno la possibilità di appunto sospendere il rapporto di lavoro, quindi portare al licenziamento e arrivare al licenziamento appunto e sospendere la dottoressa Petrillo in quanto non ha adempiuto agli obblighi contrattuali. Dati su oltre 200 vaccinazioni che potevano arrivare solo da Udine, in quanto il procedimento aperto a Treviso a suo tempo era stato archiviato, invalidando quindi ogni rilevazione. Un fatto che pesa ulteriormente tutta la vicenda, che sia in sede civile che in penale non conosce comunque sosta. Questo è un percorso strettamente amministrativo, non a caso ho citato il Codice Civile. Il percorso penale avrà un suo corso e noi siamo in attesa ovviamente poi dell'esito penale nel momento in cui la magistratura avrà deciso. Al momento nessun commento dai legali di Emanuela Petrillo, che si riservano di opporsi al licenziamento consegnato questa mattina alla loro assistita. Oggi doveva, credo, la signora ritirare, immagino, la raccomandata e per noi è operativo dal giorno 9 di novembre. 2 anni fa gli attacchi terroristici nel cuore dell'Europa, a Parigi, con l'assalto al teatro Bataclan durante un concerto, tra le vittime anche la veneziana Valeria Solesin. Anche se oggi piove, a 2 anni dalla strage di Parigi è spuntato il sole sulla tomba di Valeria Solesin, la ricercatrice 28enne veneziana che ha perso la vita nell'attentato. È il sole di pietra che la famiglia ha fatto posizionare sulla nuova lapide nel cimitero di San Michele a Venezia, come simbolo del carattere solare di Valeria. La mamma, Luciana Milani, è ora felice che la tomba sia completa, dopo che per 2 anni c'era solo una croce bianca a ricordare il luogo in cui era sepolta Valeria. Una croce su cui ogni giorno si fermano decine di persone, tra cui molti turisti francesi. Oggi, ha dichiarato la signora Milani, nel secondo anniversario della morte credo di non avere null'altro da dire su di lei. Il nostro messaggio l'abbiamo mandato e vogliamo che in questa giornata ci sia concesso di restare solo nel silenzio e nel dolore.
Quel 13 novembre 2015 l'ISIS prese di mira la Francia, colpendo lo stadio, i tavoli dei ristoranti all'aperto e il Bataclan, dove era in corso un concerto rock. Solo nel teatro morirono 90 persone, tra cui Valeria Solesin, che era insieme al fidanzato sopravvissuto e oggi giunto a Venezia per stare accanto ai familiari. Valeria Solesin è stata anche ricordata al Teatro La Fenice in occasione di uno spettacolo di danza di Emanuele Soavi al liceo Benedetti Tommaseo, che aveva frequentato prima dell'università. Al funerale in piazza San Marco parteciparono il patriarca di Venezia Moraglia, l'imam Al-Muhammad e il rabbino capo Shalom Baut. Cara Valeria, i tuoi assassini hanno voluto con il loro gesto criminale di separarci e dividerci, ma oggi, con questa presenza di unità, i tuoi assassini criminali, anti-Islam, anti ogni religione, anti-umanità, hanno fallito. Oggi si è alzato nuovamente il livello della tensione nell'ex base di Conetta, nel Veneziano, quando un gruppo di migranti ha protestato dopo la decisione, secondo quanto ricostruito dalle forze dell'ordine, di togliere alcune strumentazioni elettriche, comprese diverse stufette. La misura si era resa necessaria per ragioni di sicurezza a causa dell'elevata concentrazione di persone nella struttura di accoglienza. Alcune decine di migranti sono uscite dal centro e hanno raggiunto l'incrocio con la strada provinciale della frazione, bloccando a tratti il traffico. La protesta è ripresa nel pomeriggio e si sta protraendo anche in queste ore. Adesso la politica, storica seduta del Consiglio regionale domani alle 14:30 per discutere la proposta di autonomia del Veneto da portare a Roma. Comincerà tra meno di 24 ore la discussione in Consiglio regionale sul progetto di legge statale numero 43 sull'individuazione di percorsi e contenuti per il riconoscimento di ulteriori forme di autonomia per il Veneto. È l'ultimo passaggio istituzionale prima di consegnare il testimone al governatore Luca Zaia, che dovrà gestire la trattativa con Roma. Non a nome di una maggioranza o di un partito, puntualizzava nei giorni scorsi il presidente del Veneto, ma dei milioni di cittadini che hanno votato sì al referendum del 22 ottobre. È difficile pensare che il sottoscritto, nel momento in cui va al tavolo delle trattative, ci vada a rappresentare una parte politica. Io non conosco un partito, non solo in Veneto ma anche in Italia, che valga il 57%. Nella legge che uscirà dal Consiglio, garantisce il Presidente dell'Assemblea Roberto Ciambetti, sarà specificata in modo particolarizzato ogni competenza con intenti e obiettivi chiari. A Roma non si andrà a discutere in termini generici, ma a parlare di un vero progetto. Tra i temi caldi della discussione in aula vi sarà soprattutto quello delle risorse legate all'autonomia. La maggioranza compatta conferma la richiesta dei 9 decimi di IRPEF, FIRES e IVA per giungere a una cifra superiore ai 18 miliardi. Troppi secondo il Partito Democratico, che ritiene si dovrebbero contenere le richieste per non penalizzare eccessivamente le altre regioni italiane. Per alcuni risparmiatori vittime del crack delle popolari venete potrebbe prospettarsi anche il rimborso integrale. Le associazioni fanno il punto della situazione dopo gli ultimi sviluppi in campo politico. I risparmiatori sono stati vittime di questa colossale truffa di massa. Sembra che tutti se ne siano resi conto, noi siamo felici già per questo, adesso però bisogna arrivare al concreto, quindi sono vittime, vanno risarcite. Questo è un problema di tutti, dell'Italia e potrebbe anche esserlo dell'Europa. La soddisfazione per l'emendamento che istituisce un fondo di solidarietà per le vittime del risparmio tradito nel crack delle popolari venete è parecchia, ma le associazioni dei risparmiatori non si fermano e fanno il punto della situazione pensando alle prossime mosse, perché la strada da percorrere rimane ancora parecchia. Questo emendamento sta prendendo il via in questo momento, restano da definire dettagli tecnici, ma mi sembra un segnale politicamente molto interessante. L'opinione è di non tralasciare alcuna possibilità, dalla costituzione di parte civile nei processi penali alla messa in mora di Banca d'Italia, Consob e società di revisione. Noi riteniamo che gli risparmiatori che hanno intrappolati negli aumenti di capitale del 2013 e 2014, che sono grosso modo 2,5 miliardi tra le due banche, sono a nostro avviso nella condizione di avere indietro tutto, perché quindi da quello che emerge anche dall'inchiesta parlamentare è stata proprio una truffa a mano armata, e quindi su quelli il risarcimento è totale. Per quelli che invece hanno comprato le azioni prima del 2007 o le hanno ricevute in eredità, si porrà il problema di valutare esattamente il danno tra
il costo che hanno sostenuto per quell'investimento e quello è il danno che hanno ricevuto. C'è anche un'ultima preoccupazione anche sulla base dei lavori della Commissione parlamentare d'inchiesta, ed è che eventi del genere non si verifichino più. Io non sono affatto d'accordo per l'autonomia della Banca d'Italia, secondo me è il Ministero dell'Economia che dovrebbe controllare le banche, non che i controllati siano padroni dei controllori, insomma. Cediamo adesso la linea alla regia per pochi minuti di pubblicità, restate con noi, a tra poco. E la cronaca ad aprire questa seconda parte del nostro telegiornale Veneto è Mercedes Seferovic, nomade, ex occupante del campo di via Bassette a Padova, l'autore della Notte di follia al locale Gasoline. Era lui infatti alla guida del furgone che ha sfondato la vetrina del locale in quei minuti piena di clienti. È stato identificato in meno di 24 ore il nomade che alla guida di un furgone venerdì notte ha sfondato la vetrina del locale Gasoline all'Arcella dopo una rissa. È Mercedes Seferovic, 23enne, figlio di Elvis, il capofamiglia dell'ex campo nomadi di via Bassette. La squadra mobile è risalita al ragazzo dal suo telefonino rinvenuto a terra all'interno del locale. Il furgone verde scuro utilizzato per sfondare la vetrata invece era stato abbandonato sul lungargine Zanona, Pontevigo d'Arzere. Pesanti le accuse nei suoi confronti. Mercedes Seferovic è stato arrestato per tentato omicidio, rissa aggravata, danneggiamento e lesioni venerdì notte dopo la colluttazione scoppiata al rifiuto del barista di servire una birra al gruppo di nomadi già visibilmente ubriaco. Il 24enne è ritornato alla guida del furgone scagliandosi contro i clienti che in quel momento affollavano il locale. Fortunatamente tutti i presenti sono riusciti ad evitare di essere centrati dal mezzo, che ha finito la sua corsa contro la vetrata mandandola in frantumi. Sabato pomeriggio, dopo l'arresto, un gruppo di parenti capeggiati da Elvis Seferovic, il padre del ragazzo, ha atteso tutta la notte fuori dalla questura che il 23enne uscisse dagli uffici della squadra mobile, ma Mercedes Seferovic è stato trasferito direttamente in una cella del carcere Due Palazzi. Andiamo a Vicenza con la rissa tra cittadini stranieri all'Hotel Europa di strada Padana, grave un 38enne ferito ad una gamba. Torna sotto i riflettori l'ex Hotel Europa di strada Padana a Vicenza, occupato da sbandati, che già in più occasioni balzato agli onori della cronaca. Ultimo episodio l'altra sera, quando un romeno di 38 anni è stato ferito con un coccio di bottiglia durante una rissa. Un profondo taglio alla gamba, condotto in ospedale per lui una prognosi di una quindicina di giorni. Ferita anche la compagna, 34 anni, in maniera meno seria. Tutto pare sia iniziato durante un festino improvvisato dagli abusivi. La coppia, alcuni coinquilini, una decina di stranieri, hanno iniziato a litigare, pare per futili motivi, sotto l'effetto dell'alcol. Dalle parole sono passate alle mani, uno ha spaccato una bottiglia di birra e l'ha usata per colpire il 38enne. Le urla hanno fatto sì che alcuni passanti allertassero il 113. Quando la volante è giunta sul posto, assieme a una gazzella dei carabinieri, si è cercato di ricostruire l'accaduto. Ora c'è da attendere un'eventuale denuncia da parte della coppia ferita. I miei figli vivi per miracolo dopo che un cacciatore in cerca di un fagiano ha impallinato la finestra della loro cameretta. È il drammatico racconto di una mamma di 2 bimbi di 3 e 5 anni. Sentiamo l'intervista. A un certo punto ho sentito un botto tremendo, io sono stata proprio 2 secondi ferma immobile, dopodiché ho detto no, qua è successo qualcosa ai bimbi. La mia prima preoccupazione, ho detto qua è entrato qualcuno, ha sparato ai bambini. Chi parla è Elena, giovane mamma di 2 bimbi di 3 e 5 anni di Martellago. Racconta i momenti di panico e terrore vissuti sabato scorso tra le 13 e le 13:30 a casa sua in via Morosini. Ho sentito allora uno sparo, qualcosa è caduto giù dal Velux, vuol dire che un cacciatore deve aver mirato per forza la nostra casa. Elena aveva appena lasciato i bimbi intenti a giocare, proprio nel punto in cui ha sentito prima il fragore degli spari, poi i vetri della baina andare in frantumi, quindi la corsa in casa, la ricerca e il recupero affannoso dei bimbi e in contemporanea del cacciatore, un 65enne di Spinea fermato dopo un rocambolesco inseguimento dal padre di Elena, come racconta la mamma Yolanda. Almeno del cacciatore una scusa. Almeno niente. Il cacciatore adesso se l'è cavata con una multa, 200 euro di multa. Mi sembra troppo poco, mi sembra troppo poco. Veramente mi sembra troppo poco, perché almeno una scusa. Certamente adesso mia figlia chiederà i danni.
Diversi pallini ritrovati in casa da Elena, nella stanza dei suoi bambini, con il cacciatore che non si è nemmeno scusato, racconta. Lo sai cosa mi ha risposto? Che questa è terra sua, loro possono andare dove vogliono. Non è la prima volta che la famiglia riceve, si fa per dire, la visita dei cacciatori armati dalla testa ai piedi. Soprattutto diremo preso tanta paura, ecco. E i bambini, cioè per fortuna c'era mia figlia sopra. Da stasera alle 21:15 inizia una nuova grande avventura per Antenna 3. Tutti i lunedì andrà in onda a Ring, la politica alle corde, il nuovo talk show in prima serata per raccontare e capire insieme a voi i temi di attualità, la politica e la cronaca dei nostri territori, i grandi cambiamenti, l'autonomia, le promesse della politica messe alle strette. Per la prima puntata di stasera ospite il governatore del Veneto Luca Zaia, insieme a lui il direttore del Gazzettino Roberto Papetti e Omar Monestier, direttore del Messaggero Veneto. Potrete inviare domande e commenti attraverso i social di Antenna 3 e al numero di SMS 351 1755 340. Prima però la puntata di 20:10, altro ospite che risolverà tante questioni che stanno interessando il comune di Treviso, proprio il sindaco del comune di Treviso Giovanni Manildo, ospite di 20:10, insieme a lui Paolo Calia, giornalista del Gazzettino. Tanti temi che si affronterà, che riguarderanno la città di Treviso. Con questa notizia è tutto, vi lascio alle previsioni meteo, grazie per l'attenzione, buona serata a tutti. Termoidraulica Susin. Se compri una caldaia, in omaggio il condizionatore. Termoidraulica Susin a 0 branco. Migliora il tempo sulle nostre regioni, qualche nube ci sarà, ma sarà del tutto innocua. Vediamo il dettaglio. Sul Veneto molte nubi, ma anche presenza di ampi spazi soleggiati. Il cielo sarà più coperto sul Rodigino costiero, ampio soleggiamento altrove. Diamo uno sguardo alle temperature, le massime saranno comprese tra i 9 e i 12 gradi circa, valori notturni attesi tra 2 e 7 gradi. Andiamo ora a vedere che tempo farà sul Friuli Venezia Giulia. Qui il cielo si presenterà sereno o poco nuvoloso, qualche nube in più sul Triestino, ma del tutto innocua. Le temperature massime saranno comprese tra i 10 e gli 11 gradi, minime sui 3-4 gradi circa. Raggiungiamo infine il Trentino Alto Adige. La pressione sulla nostra regione è in aumento, il cielo infatti si presenterà sereno o poco nuvoloso su tutto il territorio regionale. Le temperature massime sono attese sui 10-9 gradi, i valori notturni previsti sullo 0 o 1 grado. Il mare sarà mosso sulle coste, molto mosso al largo, i venti forti nord-orientali. Dal meteo di Antenna 3 per ora è tutto, arrivederci. Termoidraulica Susin. Se compri una caldaia, in omaggio il condizionatore. Termoidraulica Susin a 0 branco. Benvenuti ad InfoTV, la rubrica che offre alle aziende, alle attività commerciali, agli enti pubblici e privati una vetrina privilegiata di comunicazione e promozione della propria realtà. Ma vediamo subito insieme chi è il protagonista di questa puntata. Si è svolta nella splendida cornice di Castelbrando di Cison di Valmarino l'annuale cena sociale del primo club Frecce Tricolori di Pieve di Soligo. Un Castelbrando vestito di tricolore ha accolto ben 400 ospiti, semplici soci del club, appassionati, la pattuglia acrobatica più famosa ed importante al mondo al completo e molte autorità. Da anni la serata, sotto la sapiente regia di Remigio Villanova, presidente del primo club, ha un unico obiettivo:
Celebrare con orgoglio gli uomini della pattuglia acrobatica che tanto onore e straordinaria emozione rendono alla nostra nazione e ricordare che i piloti della PAN sono un esempio di devozione e di passione che i nostri giovani dovrebbero prendere a modello. La cosa importante che noi cerchiamo di sviluppare sul territorio, ma parliamo nell'Italia tutta, è quella di coinvolgere i ragazzi a seguire il comportamento e il modo di lavorare di questi nostri piloti, che sono un esempio di professionalità. Preparazione, eccellenza e professionalità distinguono da sempre i piloti della pattuglia acrobatica, che sotto la rigorosa guida di Mirko Cappelli, comandante della squadriglia Epony Zero, realizza con i colleghi, funamboli del cielo, le strepitose coreografie. Ormai da tantissimi anni si ha questo bellissimo binomio tra Frecce Tricolori e il primo club Pieve di Soligo, che raccoglie un po' tutto quello che è il lavoro che fanno i club Frecce Tricolori. Da ricordare che nel 1988 i soci del club Pievigino, grandi appassionati del volo acrobatico, furono i primi al mondo a dar vita al fan club delle Frecce Tricolori, ufficializzato poi dalla PAN nel maggio del 1989, e da allora sparsi nel mondo sono nati ben 140 club autorizzati. L'ho intitolato My Scratchbook, è tutto scritto a mano, tutto disegni fatti da me, quindi è un bel libretto che destinato essenzialmente ai club. Come ogni anno, la serata ha voluto rappresentare non solo il primo club, ma tutti i club d'Italia e del mondo, e dare anche il benvenuto a 2 nuovi piloti del PAN. Io ho fatto una coppa che si chiama Coppa Frecce Tricolori, che è assolutamente la più venduta, non so se per il nome o per come fa, è fatta con del gelato alla base di latte, cioè della panna, fior di latte e vaniglia, e decorata con mele verdi, con kiwi, fragole e banane per proprio fare il tricolore. Un momento molto toccante della serata è stato quello della consegna del casco del pilota Antonio Gallus, morto a causa di un incidente di volo nel 1981, alla figlia dello stesso. Un gesto simbolico ma di grande valore affettivo per la donna, che ha così potuto avere un ricordo del padre. Quest'anno colgo l'occasione per donare l'ultimo libro che ho fatto e che parla della storia di un grande pilota delle Frecce Tricolori. L'incontro conviviale si è concluso anche quest'anno con una certezza, che la PAN è un biglietto da visita dell'Italia e dell'aeronautica militare nel mondo, e per gli italiani un motivo d'orgoglio e di esempio. Grazie per aver seguito InfoTV e arrivederci alla prossima edizione.